Lei è Jessica Cantone, sindaco di Fiume Veneto, parliamo, allora, abbiamo due argomenti in 2 minuti, proprio il maltempo e anche questa protesta. Sì, direttore, è una protesta che ho vissuto ovviamente in prima persona, essendo il sindaco di uno dei 3 comuni colpiti. E devo dire, lei sa, io non sono un tecnico, sono un avvocato, quindi tutt'altro ruolo, tutt'altro lavoro, però ho cercato dal mio ruolo ho cercato di richiedere maggiore intervento sia in termini di personale ma anche e soprattutto in termini di mezzi. L'ho fatto sia con il comandante di Pordenone, ma l'ho fatto anche e soprattutto con la direzione regionale, perché avevo capito che, ripeto, dal mio atecnicismo avevo capito che comunque c'era la necessità di un intervento su scala nazionale o comunque extraregionale. L'unica cosa che mi spiace è non aver ricevuto una risposta dal direttore regionale, perché penso che i sindaci, che sono i primi sul territorio, meritino comunque una risposta, che poi sia una risposta positiva o una risposta negativa, questo Comunque la risposta... insomma, però una risposta, ecco, va data. Io l'attendo ancora e ringrazio davvero tutti i vigili del fuoco che sono stati impegnati, che sono tuttora impegnati, perché è verissimo, ci sono ancora molti interventi da fare. Li ringrazio davvero di cuore, come ringrazio i volontari di protezione civile, direttore, perché sono stati davvero impegnati seriamente con oltre 6.000 sacchi di sabbia questa settimana. Volevo solo ricordare ai cittadini che c'è stata una richiesta da parte della protezione civile di segnalazione dei danni con una scadenza che è quella del 16 agosto, una scadenza un po' particolare visto appunto il mese di agosto che vede insomma tutti i tecnici, come tutti insomma, in un periodo feriale. Abbiamo richiesto una proroga di questo termine, speriamo che venga accolta. 30 secondi perché il tempo purtroppo è tiranno, sindaco. Questa è la seconda settimana dello sportello sanitario. Da oggi è possibile individuare come proprio medico di base la dottoressa Corazza. La scorsa settimana oltre 200 accessi allo sportello, quindi insomma è un servizio che è stato usufruito dalla cittadinanza. Grazie. Bravissima Jessica